Come stai? Bene, ora meglio. Allora, abbiamo iniziato questa esperienza con la voglia entrambi di metterci in gioco. Sì. Sapevi che io da te magari volevo qualcosa di più, speravo in qualcosa di più. Sono passanti 21 giorni difficili. Per entrambi? Per entrambi? Non sono d'accordo. Ne parleremo? Io speravo che te in questi giorni mi facessi sentire donna. Non l'hai fatto in tante occasioni, non soltanto nel rapporto che hai creato con un'altra ragazza, ma soprattutto nel dire, nel denigrarmi con persone che neanche conoscevi. Esempio? Rinfresca me la memoria. Sono lunghi i 21 giorni, ne ho dette tante cose. Posso avere quel video dove lui parla molto male di me? Ok. Riga, c'è un gatto, mi manca più di... mi manca più il gatto con la mia ragazza. La mia ragazza può fare matura, ma è una ragazza seria per carità, ma non è matura quanto a me mi dice. Io sono un cazzone, ma io posso parlar di tutto con lei e lei non vince con me quando si mette a tavola a chiacchierare. Questa è la mia ragazza, c'è 32 anni, vuoi fare la madre? Io non mi sento di far padre perché non so padre. A questo punto vengo lei. Ok, fin qui ci stiamo. Qua fuori io me la magno ancora, non mi tiene. Perché non potremmo stare lì tutti i giorni? Nanno, fanno un figlio, se no te lascio. Nanno, fanno un figlio, se no te lascio. Ma io il figlio no, io me non perca... Ecco. Di tutte volte che mi sono presi i spazi, mi sono presi obbligatoriamente. Ok, ci sta. Non perché lei mi desce di spazi. Anche perché ti dico, è una cosa brutta da dire, però ho tante donne. E non mi hai difeso, donne, oddio. Tante donne vogliono fare un figlio per accalappiarsi. Assolutamente, perché se mi ti volevo accalappiare mi prendevo un'altra persona. Non avevo bisogno di te per avere un figlio. Ok? Io ascolto per replico. Voglio un figlio, voglio un cazzo. Che vada sta così bene, se no fa niente. Certo. Se la batte una f***a la tua madre. Va a f***a la tua madre. Ma questa se la portano a mangiare la pizza mi sputa in faccia, Valeria. Perché? Al compleanno se non gli faccio una fedina di burghari mi sputa in faccia. Che ridicolo. Sono cinque anni che te campo. Sono cinque anni.